Manca sempre meno al traguardo, amici della Wii Sport, e per la 28esima giornata del campionato di Serie D ci troviamo al Despar Stadium, dove il Città di Messina affronta il Marsala. Da una parte la formazione di Mister Viola, che dopo lo 0-0 contro la CR Messina nella stracittadina di una settimana fa è a quota 28 punti in classifica, alla ricerca disperata di una vittoria per rialzare una classifica e fino a questo momento la vede invischiata in zona playout. Il Marsala di contro, allenato da Mister Giannusa, dopo la vittoria per 1-0 contro la Cireale, ha consolidato il terzo posto in classifica ed è sempre più proiettato verso la zona playoff. 3-5-2 per Mister Viola con Paterniti tra i pali, linea difensiva con Bellopede, Berra e Bombara, a centrocampo sugli esterni Fragapane e Fofanà, al centro in mediana invece ci va Calcagno affiancato da Ferraù che subentra all'orefice e Costa, in avanti Galesio e Di Vincenzo, come detto modulo speculare per il Marsala. Prima della partita targa in ricordo dei giorni in casa Città di Messina per Giardina, consegnata dal vicepresidente Michele Re, e si può allora partire col film del primo tempo. Parte bene il Città di Messina, qui la respinta sul calcio punizione, Ferraù ci prova col destro e per poco non becca la porta dell'estremo difensore giappone. Si scalda anche il Marsala qui con Candiano che va a scaricare all'indietro per il compagno Galfano, cerca al centro qualcuno, poi la conclusione dalla distanza da parte di Prezzabile che alza sopra la traversa a difesa da Paterniti. Ancora il Città di Messina, buono spunto di Di Vincenzo, mette al centro ma allontana il pericolo il numero 8 Corsino. Cambio di gioco di Ferraù che prova a cercare dall'altra parte Fragapane, qui proprio lo stesso Corsino probabilmente con la mano, non per il direttore di gara, appostato in ottima zona. Rivediamo tutto quello che è successo, sembra netto il tocco irregolare di Corsino, non però per l'arbitro della partita il signor Bozzetto. La sezione di Bergamo attacca il Marsala dall'altra parte, Berra serve inavvertitamente Ballistreri, parata bassa per l'estremo difensore Paterniti. Un buon momento della partita qui, Fragapane che prova a lanciare Di Vincenzo che scarta anche Giappone, tutto fermo però per la posizione di fuorigioco ravvisata dall'assistente del direttore di gara. Attenzione qui al Marsala che invece prova in verticale, bellissima l'azione che porta Balistreri a scaricare sulla destra, pallone dentro per Candiano che non riesce a trovare la deviazione vincente sotto porta. Il preludio al gol, cross dalla destra, deviazione di Manfred, arriva Balistreri che conclude, deviato il suo tentativo di destro dal difensore Berra che batte Paterniti, e 0-1 Marsala quando si è arrivati a metà della prima frazione. Ha segnato Balistreri e ha portato avanti la formazione di Mister Giannusa e cambiato il parziale al Despar Stadium. Prova Bellopede allora a smorzare le offensive del Marsala con questo mancino dal limite, pallone però parato all'estremo difensore Giappone. Si concluderà così anche il primo tempo, 0-1 per il Marsala. Fino a questo momento la decide Balistreri con il gol su deviazione di Berra che ha battuto Paterniti, masticamaro Mister Viola. È iniziato anche il secondo tempo, subito il Città di Messina quando ci sono due cambi, esce Fragapane, esce anche Galesio, si rivede finalmente in campo Cangemi, c'è spazio anche per Alessandro Codagnone. Attacca però dall'altra parte il Marsala, pallone dentro, Berra stende così Candiano, per il direttore di gara c'è il calcio di rigore imbarazzante, il fischio dell'arbitro in questo caso spalla contro spalla, non era assolutamente da sanzionare con il penalty. Sul punto di battuta si presenta l'ex Manfred, Paterniti può solo intuire, angolatissimo lo 0-2 del Marsala, il secondo gol stagionale al Città di Messina per Manfred che l'aveva anche siglato nella gara d'andata. Ci ha provato Codagnone qui in girata, pallone per Giappone, poi Paterniti prova la gittata lunga sul pallone, si avventa ancora una volta un giocatore delle Città, Costa dal limite, Giappone alza sopra la traversa, miracolo del classe 2001 sul tentativo del centrocampista ex Città di Sant'Agata. Il Città spinge ma presta il fianco alle ripartenze del Marsala, qui Paterniti e Bellopede non riescono a capirsi, per fortuna delle Città di Messina Balistreri non ne approfitta. C'è spazio anche per Pasquale Princi, il Città di Messina passa al 4-3 con Di Vincenzo a sinistra, Princi a destra, al centro Codagnone. Attenzione che qui Di Vincenzo su assist di Calcagno sotto porta non riesce a trovare il gol dell'1-2, scampoli di partita anche per Francesco Cannino, ma è triplice fischio al Despar Stadium. Il Marsala vince per 2-0 contro il Città di Messina e la costringe a un quasi sicuro play-out. Città di Messina che adesso affronterà la Città Novese, ma deve anche guardarsi dietro perché il Rotonda è a -5 ma con una gara in meno. Un cordiale saluto amici della Wii Sport e alla prossima.